Ragazzi ci siamo riusciti, siamo sull'aereo, siamo riusciti per fortuna, Villa Pimps E' stata un'avventura, allora Jerry sei un rincoglionito su Partenza alle ore 9, Jerry pronto alle 10.40, arrivo a Milano 11.30 Non ci fanno passare perché un centimetro di... Beh che cazzo ridi? Vai a cagare Vabbè però alla fine ce la viene... Una settimana ti lascio a Genova? Sì, c'era tipo che partiva da sola, capito? No, lei è partita da sola Io vado, ciao ragazzi Ciao, ciao, lei era posto Dove è andata quell'altra? Dov'è la pazza? All'aggiu' in fondo? Dove sta? Meruja Ma non cazzo a niente, che dilla buttana Dilla boccinana, eccola Allora dubia Hola, hola Casi perdemos il avion Me dà alto Otra vez Otra vez Ah, che fortuna